Eccezionale nascita in Nicaragua. Lo zoo Thomas Belt ha dato il benvenuto a un puma albino. Il cucciolo si chiama Itze, ovvero dono di vino in lingua maglia, ha quattro mesi di vita e pesa oltre sei chili. Fino a oggi l'animale, che è in ottime condizioni di salute, è ghiotto di latte. Tra qualche settimana però il puma albino potrebbe cominciare a nutrirsi di carne. L'albinismo è una condizione genetica rara caratterizzata dalla mancanza della melanina nella pelle, nei peli e negli occhi.